Sono le 4 di notte, mi sono appena svegliato dopo aver fatto un sogno e ho acceso la luce perché ve lo voglio raccontare. Ho sognato un mondo in cui i bambini e le bambine continuano a sentirsi apprezzati e voluti bene dei loro genitori anche quando crescono. Ho sognato un mondo in cui i genitori sanno amare i loro figli incondizionatamente anche se vanno male a scuola e anche se a 22 anni ancora non lavorano. Ho sognato un mondo in cui i genitori sanno dare il buon esempio. Ho sognato un mondo in cui i genitori sanno accettare le scelte dei figli e non vogliono imporre le loro convinzioni. Ho sognato un mondo in cui i genitori sanno amare i loro figli anche se omosessuali. Ho sognato un mondo in cui quando si entra nel mondo della scuola è facile trovare degli amici e non dei nemici. Ho sognato un mondo in cui a scuola non vi sono solo nozioni ma soprattutto si impara ad amare, a pensare e a capirsi. Ho sognato un mondo in cui a scuola i professori non sono lì solo per dare voti. Ho sognato un mondo in cui i genitori quando la figlia porta a casa un fidanzato la prima cosa che gli chiedono non è che lavoro fai. Ho sognato un mondo in cui i ragazzi non si inventano di amare solo per portarsi a letto una ragazza. Ho sognato un mondo in cui le ragazze quando escono con una ragazza non gli guardano il portafoglio. Ho sognato un mondo in cui non conta solo il dio denaro. Ho sognato un mondo in cui le persone sono capaci di apprezzare quello che sei e non solo quello che hai. Ho sognato un mondo in cui non conta solo lavorare, produrre e consumare. Ho sognato un mondo in cui non si ha paura della verità. Ho sognato un mondo in cui è facile rimanere se stessi. Ho sognato un mondo in cui non si ha paura di mostrarsi fragili. Ho sognato un mondo in cui le persone non ti feriscono. Ho sognato un mondo in cui le persone non ti usano come se fossi un oggetto intercambiabile. Ho sognato un mondo in cui le persone non cercano di fregarti. Ho sognato un mondo in cui la bontà e la dolcezza sono considerati i valori più importanti. Ho sognato un mondo in cui ci si abbraccia per affrontare al meglio le difficoltà dell'esistere. Ho sognato un mondo in cui non c'è competizione sfrenata. Ho sognato un mondo dove le persone sanno amare. Ho sognato un mondo in cui non c'è bisogno di un paradiso per comportarsi bene. Ho sognato un mondo in cui non c'è bisogno di recitare. Ho sognato un mondo in cui le persone sono trasparenti. Ho sognato un mondo in cui si sente a casa. Ho sognato un mondo in cui quello che ho sognato non è soltanto un sogno. c'è bisogno di un mondo in cui Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.